guidare una macchina, una macchina volevo dire, guidare una macchina da pompanti è facilissimo, ve lo dimostro, guardate ragazzi. Ok, ora aprite. Ve l'avevo detto che era semplice guidare una macchina. Ok, la festa di mio figlio. Voglio che sia tutto perfetto. Prepariamoci questo palloncino. Devo bene gonfiarlo. Si è incollato alle mani. Aiuto. Cosa mi succede? Aia, mi ha strappato tutta la pelle. Aia. Che panico. L'accidente può capitare. Gonfiamone. Facciamo qualcos'altro. Gonfiamone un altro. Gonfiamone un altro. Sto volando. No, la odio. Ah! Comunque, ci voleva bene questo. Comunque l'ho fatta apposta. Non sembra una punizione, l'ho fatta apposta. Se vi piacciono questi corsi che sto per fare, iscrivetevi al canale. Ok, niente panico, il mio palloncino si è rotto. Ah! Cosa succede? Ah! Perché questo pallone? Perché non metto su qualche chiletto che questo palloncino mi ha fatto volare? La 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 la. Cos'è sta roba? Perché mi si è incollata al piede? Ah, basta le pubblicità! Come se fosse colla. Incollata al mio posteriore. Beh, meglio usare un oggetto. Dai, forza. E allora andiamo a fanculo tutti, stronzi! Sono esploso. Aiuto. Aiuto. Un coltello. Lo posso usare? Ma certo. Devo cercare di togliere questa cosa. Aiuto. C'ho un coltello infilato nel culo. Vabbè, raga. Comunque, cioè non mi va niente, cioè non riesco. Continuiamo al prossimo comico. Al prossimo corto. Perché non mi si... Sì! Dai raga. Ricominciamo. Tutto capita. Ehi amico. Ciao. Vuoi vedere un trucco di magia? Vediamo che... Oh sì, mi piacciono i trucchi di magia. Ecco, aspetta. Ti piace la mia maglietta gialla? Oh sì, vedo che è nuova. Comunque, ma dai, fammi questo trucco di magia. Vediamo cos'hai dietro l'orecchio. Aiuto! Perché l'hai fatto? Sciocco! Sei caduto nella mia trappola.
Questo ha fatto male. Ah, oh, oh. Aia. Ah. Ah. Aia, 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 aia. Ah. E alla fine ecco come si sono picchiati a vicenda. È successo più o meno così. Ehi, mi puoi dare il mio pezzo di pantaloni? Sì, è tutto tuo. Grazie. E la mano ce l'hai? Non lo so dove è la tua mano. Io devo trovare anche il mio secondo braccio, credo. Che noi abbiamo un braccio. Ah, vabbè. Allora, ginnastica. Ginnastica, forza, su e giù. Ginnastica. Correre, correre, correre. Si deve anche camminare in ginnastica. Ora il corpo dello stickman è molto alimentato, è molto veloce, sta correndo, attenzione, sta correndo, sta facendo tanto allenamento. Ah, piace il mio allenamento. Ma che palle. Basta la pubblicità copyright. Hop hop hop. Ok, ora basta. Allora. Mi sento molto bene. Mi fa male la schiena. Forse una bella gita non farebbe male. Mi fa male la schiena. La mia schiena. Oh, aiuto. Mi sono piegato a 90 gradi. Meglio prendermi la chiave della macchina e andare a fare una gita in macchina. Questa è quella del garage. Ok, prenderla. Non mi ricordai, aiuto. Un po' di ore dopo, io volevo fare solo un po' di ginnastica, ma mi sono ritrovato tutto diviso. Sai, io non sono un tizio che si fa dividere facilmente. Vabbè, avete capito la battuta, vai. Mi piace la mia nuova maglietta, è molto chic. Dai, andiamo su. Ma cos'è sta roba? Cos'è? Sembra uno di quegli slime che usa mio figlio. Ah, ah. Aia, ma sembra essere uno slime oppure un alieno. Qualunque cosa sia. Ce ne sono altri. Mica mi vorrete come l'altro, vero? Oh, quello mi voleva prendere. Cosa sono? Tipo delle manette. Non mi posso più muovere le mani. Aiuto. Non ce la faccio. Buttiamo questo idiota. Questo palloncino col colore della mia pelle. Del mio vestito. Mi sta incastrato grazie a questo coso, tipo colla. No. E andrò a finire come tipo un fuoco d'artificio. Aiuto! Aiuto! Mi fa male. Questo. Ma sento come un biscotto. Un biscotto ma lasciato al sole da tempo. C'è un palloncino pure al piede. Cos'è una palla al piede? Mica sono un prigioniero. Penso che questa sia buona, non è verde.
Ma quella è un'altra persona, ma è nata una persona da... No, non farlo! Mi sento come Ruvik in The Evil Within! O Sebastian, per la preferenza. Ma leva sto coso di dosso! Giuro che sto soffrendo. Mi sento... È come vedere... Mi sento come vedere 40 volte di fila. Un film. E vabbè ragazzi. Aspettate un attimo. Sembra un po' quella nuova moda di Frederick Franklin, di quella specie di uovo di Madness Combat con la faccia tutta squartata agli occhi. Come si chiamava? Vabbè, non è importante. Sembro tricky così. Ci assomiglio, Ci sono un boss. Aiuto, aiutatemi. Dov'è l'ospina quando serve? Dov'è Antonio? Aia. Calma. Antonio quando serve non c'è. Di solito. Ho calpestato una mina, vero? Ok. Oh, vabbè. No, ma che cavolo. Cosa c'ho dietro? Che c'ho di... Oh mio Dio! Calmi, devo cercare di togliermelo. Cos'è colla? Calmo, le spine sa fare tutto. Le spine sa fare tutto. Io sono le spine, posso fare tutto. Solo che devo levarmi questa cosa di dosso. Sembra uno di quegli insetti con le palle addosso. Sembra un mostro di gioco. Buttiamolo. Devo avvertire qualcuno. Devo avvertire qualcuno. Devo avvertire qualcuno. Sì, qualcuno. Cosa diavolo è questa? È una bomba? Oh, vabbè. Meno male che non è una mina. Mi sono stortato la camicia.